quelle che sono femmine si eccola antilo capro peninsularis femmina eccola una al volo una al volo mi serve si vabbè col coso col varmit vabbè antilo capro americano peninsularis femmina l'abbiamo trovata ragazzi anche questa ora mi prendo un tonico allora va ridotta carne selvaggina adulta facciamo vedere la mappa proprio a questo incrocio qui sicuramente che qua c'è l'altra carcassa del condolo si esattamente qua la tumbleweed e ciola springs antilo capra femmina peninsularis femmina e ce l'abbiamo e ce l'abbiamo grazie a tutti grazie a tutti